Alessandro Ferronato, tecnico del Cartigliano, neo campione regionale del campionato di eccellenza veneta. Mister, è stata una finale dai due volti, nel primo tempo avete sofferto molto il San Donà, nonostante il vantaggio trovato inizialmente, poi nella ripresa siete venuti fuori, avete cambiato anche qualcosa tatticamente e gli aggiustamenti insomma abbiamo portato i gol e anche insomma la tranquillità nel gestire il risultato alla fine. Rimane insomma, al di là della soddisfazione di questa sera, un campionato fantastico per voi che vi porta in Serie D. Sì, è stato il coronamento inaspettato anche questo di una stagione fantastica. Ho dei ragazzi che si sono sempre aiutati, lo hanno fatto anche stasera nel primo tempo, soprattutto che eravamo in grandissima difficoltà su un San Donà fortissimo. Poi abbiamo cambiato un po', abbiamo provato, io ho detto proviamo ragazzi, è andata bene, siamo stati un pizzico fortunati il primo tempo, ma il secondo tempo abbiamo, penso, legittimato con 2 gol e altre 2 o 3 occasioni clamorose la vittoria. Edoardo Di Gennaro, attaccante, capitano e bomber del Cartigliano, che questa sera ha deciso la finale del campionato regionale di eccellenza con una doppietta. Edoardo, una vittoria sofferta per quello che si era visto nel primo tempo, insomma San Donà vi aveva messo sotto, nella ripresa siete venuti fuori, avete trovato il gol del 2-1, poi il 3-1 appunto che con la tua doppietta che ha chiuso la gara praticamente, e alla fine forse la vittoria è stata meritata. Chiediamo un po' un racconto di questa serata e di questo campionato. Sì, allora, il primo tempo abbiamo sofferto, ci hanno messo sotto il livello tattico. Fino al primo tempo il mister ha fatto qualche accorgimento, abbiamo cambiato modulo, abbiamo provato a prenderli più alti, a essere più aggressivi e ha dato i risultati, siamo riusciti ad andare in vantaggio, poi abbiamo gestito secondo me meglio il secondo tempo e abbiamo trovato i 2 gol e abbiamo portato a casa la partita, diciamo. E il campionato secondo me è stato un anno fantastico e non devo aggiungere altro, penso di essere molto contento del campionato, ma soprattutto del risultato che abbiamo ottenuto, ma della squadra, del gruppo che abbiamo. E penso sia stato quello fondamentale quest'anno. Daniele Pasa, tecnico del San Donà, al termine della finale del campionato regionale di eccellenza, persa 3-1 nel confronto con il Cartigliano. Mister, è stata una gara dai 2 volti, insomma nel primo tempo avete sicuramente dominato creando tantissime occasioni, poi nel secondo, dopo i 2 gol incassati, vi siete forse anche un po' normalmente spenti. Insomma, poteva essere la ciliegina della torta di questa stagione, rimane comunque un'annata fantastica per voi che vi porta in Serie D. Sì, rimane il risultato di aver vinto il campionato. Ci tenevamo tanto a questa partita qua, abbiamo fatto molto bene il primo tempo, dovevamo chiuderla, non ci siamo riusciti, abbiamo tirato, ci sono state grandi parate e poi, come spesso succede nel calcio, abbiamo preso gol, abbiamo provato a recuperarla, poi logicamente 3-1 è diventato tutto più complicato. Devo dire che loro hanno difeso con ordine, hanno giocato la partita che sapevamo, do merito alla squadra di Alessandro e quindi va bene così, è andata così. Non voglio recriminare più di tanto, però un po' dentro di me dispiace e non solo. Alberto Paladina, attaccante del San Donà 1922, al termine della finale regionale del campionato di eccellenza, vinta 3-1 dal Cartigliano. Alberto, avete fatto una grande gara nel primo tempo, sprecando forse le occasioni per vincere la partita. Nel secondo il cinismo insomma, del Cartigliano vi ha tagliato le gambe e non siete più riusciti a risalire. Che partita è stata? Che finale è stata questa di stasera? Ma guarda, noi siamo venuti qua per vincere la partita nonostante il mister abbia deciso insomma, di dare spazio ai ragazzi che hanno giocato meno durante l'anno. Siamo venuti qua ugualmente per vincere, infatti come si è visto nel primo tempo a mio avviso potevamo fare almeno 5 o 6 gol, occasioni veramente nitide. Ci siamo fatti infilare subito con una palla inattiva per disattenzione, dopo abbiamo creato tanto e abbiamo capitalizzato solo il rigore. E poi secondo tempo secondo me gli avversari sono entrati con un altro piglio e probabilmente noi sfiduciati anche dalle occasioni buttate abbiamo ceduto campo e ci siamo allungati molto, eravamo sfiduciati, abbiamo preso 2 gol e nel secondo tempo abbiamo perso secondo me meritatamente la partita.